Care ragazze, cari ragazzi, bentrovati. Sono Massimo Losa, presidente del corso di studio Interclasse Ingegneria Civile, Ambientale ed Edile. Con molto piacere ho aderito all'iniziativa del presidente della scuola di predisporre il video che state utilizzando, anche se in realtà tutti noi avremmo preferito avervi ospite nelle nostre aule e nei nostri laboratori per conoscervi personalmente. Per i motivi che ben sapete abbiamo dovuto organizzare il nostro incontro in modalità telematica, però spero che il video possa avere la stessa efficacia dell'incontro in presenza ed è per questo che vi do il benvenuto come se foste qui con noi. Io e gli altri colleghi vi presenteremo le principali caratteristiche dell'insieme dei corsi di studio nelle classi di laurea dell'ingegneria civile, ambientale ed edili offerti dall'Università di Pisa, per illustrarvi sostanzialmente cosa si studia e che lavoro si potrà fare dopo la laurea. Questa breve presentazione è articolata in un sintetico riferimento alla storia per capire quali sono le origini dell'ingegneria civile e poi una successiva descrizione di cosa fanno oggi l'ingegneria civile ambientale e l'ingegneria edile. Questo per capire quali sono gli obiettivi formativi dei nostri corsi di studio, cosa si propongono di raggiungere. Per questo vi descriverò rapidamente l'offerta formativa del corso di studio, le possibilità di esperienza all'estero, le possibilità di tirocinio in azienda e gli sbocchi professionali dopo la laurea, rimandandovi ovviamente al nostro sito web per gli ulteriori approfondimenti e dettagli. Dal punto di vista storico, vorrei dire che la prima scuola di ingegneria civile, chiamata École des Ponts et Chaussées, fu fondata in Francia nel 1747 col nome di Scuola Reale di Ponti e Strade ed è la più antica scuola di formazione per ingegneri, oltre ad essere una delle più prestigiose al mondo. Da allora, tra il 1800 e i primi del 1900, furono fondate altre scuole di ingegneria nel mondo e anche in Italia. La prima scuola fu quella di Torino nel 1860 e seguì a ruota quella di Pisa fondata nel 1913. C'è da dire che a quel tempo le scuole di ingegneria rilasciavano il diploma di ingegnere civile e architetto, dove sostanzialmente con il termine civile venivano indicate tutte le opere e le infrastrutture destinate all'uso civile per distinguerle da quelle ad uso militare. Con il termine architetto invece veniva identificata la figura deputata alla progettazione degli edifici con diverse destinazioni d'uso. Storicamente l'ingegnere civile si è occupato delle problematiche della pianificazione, della progettazione, della costruzione e della gestione delle opere civili, quali appunto le problematiche sono le strade e le autostrade. Ecco, vi porto in questa slide un esempio di un'importante autostrada costruita sul viadotto, quindi c'è un'importante opera sia dal punto di vista stradale che strutturale. Oltre alle opere stradali, chiaramente si è interessata alle ferrovie, perché sono un'importante infrastruttura per il sistema di trasporto, e queste possono essere o in galleria naturale, ecco questo è un esempio di una galleria naturale, o in galleria artificiale. Oltre a questi tipi di infrastrutture, l'ingegnere civile si è occupato nel tempo delle infrastrutture di tipo idraulico, quali appunto le dighe e gli sbarramenti idraulici. A queste tematiche storiche recentemente se ne sono aggiunte altre connesse agli interventi per la salvaguardia e la protezione dell'ambiente e del territorio da rischi di origine naturale.
Si identificano con questo termine, rischio di origine naturale, i terremoti e le alluvioni, cose che conoscete bene dalla quotidianità. Il nostro paese è spesso investito da terremoti e alluvioni. Ma oltre a questo, l'ingegneria ambientale si occupa dei problemi antropici, dei rischi antropici, soprattutto quindi degli incidenti provocati dall'intervento umano. Quindi si può dire che oggi l'ingegnere ambientale si occupa anche di problematiche di risanamento dall'inquinamento e di quelle relative alla gestione delle risorse ambientali e dei rifiuti. Da quello che vi ho detto è chiaro che le tematiche dell'ingegneria civile e ambientale interessano la quasi totalità del mondo in cui viviamo. Siamo continuamente avvolti da opere e interventi dell'ingegneria civile. Analoga considerazione può essere fatta per l'ingegnere edile. L'ingegnere edile, dal canto suo, si è sempre occupato delle problematiche della pianificazione del territorio. Vedete qui un esempio di una rete urbana oggetto di pianificazione, ma si è interessato anche della costruzione, della progettazione e della gestione delle opere di interesse tipico dell'ingegnere edile, quali sono appunto le realizzazioni di edifici a diverse destinazioni d'uso, quindi le abitazioni, le scuole, gli ospedali, gli edifici per lo spettacolo e per lo sport, con tutta la parte impiantistica ad essa connessa che rappresenta un importante settore dell'ingegneria edile. A queste tematiche c'è da dire che recentemente sono aggiunte le esigenze di un continuo miglioramento delle prestazioni strutturali, funzionali ed energetiche delle opere e degli edifici esistenti, con particolare riguardo anche alla qualità dell'ambiente costruito, tendendo con questo termine la qualità dal punto di vista del benessere termico, del benessere acustico e luminoso. Ebbene, il corso di studio in ingegneria civile ambientale edile, detto anche ICAE, ha la particolarità di essere un corso di studio interclasse. Cosa significa? Significa che ha come obiettivo quello di formare laureati dotati di una solida base di conoscenza propedeutica per la successiva specializzazione e professionalizzazione. Il titolo di studio poi sarà conferito in una o nell'altra classe di laurea, quindi ingegneria civile o ingegneria edile, sulla base della scelta che lo studente potrà perfezionare l'ultimo anno di corso. Infatti i primi 2 anni sono caratterizzati da insegnamenti comuni ai 2 percorsi, che si differenziano soltanto nell'ultimo anno per pochi esami. Il laureato triennale, qualora non desiderasse proseguire con gli studi di secondo livello, avrà le competenze idonee per svolgere attività professionale sotto forma di collaborazione alle attività di progettazione, di costruzione nei diversi settori di interesse dell'ingegneria civile, ambientale o dell'ingegneria edile. Qualora invece il laureato volesse acquisire un'ulteriore specializzazione e professionalizzazione, potrà proseguire nei percorsi di studio di secondo livello, nell'ambito sia dell'ingegneria civile e ambientale, sia dell'ingegneria edile. Infatti nella slide sono indicati i 2 percorsi di secondo livello che fanno parte sempre dell'offerta formativa dell'Università di Pisa, costituiti appunto dalla laurea magistrale in ingegneria edile e strutturale, quella che vedete sulla sinistra, e della laurea magistrale in ingegneria delle infrastrutture civili e dell'ambiente, che è riportata sulla destra. Allora, dopo questa presentazione generale del corso di studio, è chiaro che mi aspetterei da voi delle domande. Dice, cosa si studia? Bene, si studia ciò che è necessario per conseguire una solida base di conoscenze propedeutiche alla successiva specializzazione e professionalizzazione. Come avviene questo? Avviene attraverso lo studio dell'analisi matematica, dell'algebra, della geometria, della fisica, della chimica e della tecnologia dei materiali, del disegno CAD, e della topografia e della scienza delle costruzioni. A questi si aggiungono poi i fondamenti
delle materie professionalizzanti, quali la tecnica delle costruzioni, l'idraulica, la geotecnica, le costruzioni stradali e sistemi di trasporto, l'urbanistica, l'architettura tecnica e i nuovi sistemi di progettazione basati sul sistema building, detto Building Information Modeling. Altra domanda che mi attenderei è: ma si studia soltanto sui libri o ci sono anche applicazioni sperimentali? Vi rispondo sì, nel percorso di studi sono previste attività sperimentali nei laboratori presenti nei dipartimenti della scuola di ingegneria e che trovate elencati in questa slide. L'altra domanda è: sono possibili percorsi all'estero? Certamente. Sono attualmente attive convenzioni per progetti Erasmus con oltre 40 sedi in Europa e con numerose università straniere di grande prestigio, quali alcune di queste le trovate elencate nella slide e potete visionare che si tratta comunque di università prestigiose in tutto il mondo. Infine, sono possibili tirocini in azienda? Ovviamente, ecco qui l'elenco solo di alcune delle aziende con le quali i dipartimenti hanno stipulato convenzioni per lo svolgimento dei tirocini. E infine, la domanda principale, forse, che vi ponete è: quali sono gli sbocchi dopo la laurea? Bene, la maggior parte dei laureati triennali prosegue gli studi con i percorsi di secondo livello, soprattutto perché c'è l'interesse poi a specializzarsi e a professionalizzarsi. Coloro i quali non proseguono gli studi successivi trovano comunque occupazione nel mondo del lavoro entro i 12 mesi dalla data di conseguimento del titolo. Quindi questo è una cosa importante, perché per capire qual è la necessità di poter studiare, l'importanza di studiare per conseguire un titolo di studio che apre le porte al mondo del lavoro. Bene, queste sono le principali informazioni che potevo fornirvi nel tempo a disposizione. Qui di seguito trovate i contatti utili per richiedere informazioni e l'indirizzo del sito web su cui potete trovare i maggiori dettagli. Ora lascio la parola ai miei colleghi più giovani che vi racconteranno qualche dettaglio in più sulle diverse tematiche culturali dell'ingegneria civile, ambientale ed edile. Io vi ringrazio per l'attenzione, vi faccio un grande in bocca al lupo per il vostro futuro. Spero in ogni caso di incontrarvi a settembre per il saluto di benvenuto che facciamo a tutti gli anni alle matricole. E per ora vi mando un carissimo saluto virtuale. Buongiorno a tutti, sono Sara Bressi, ricercatrice dell'Università di Pisa nel settore delle infrastrutture viarie e dei trasporti, al Dipartimento di Ingegneria Civile e Industriale. Di cosa si occupa l'Ingegneria delle infrastrutture viarie e dei trasporti e quali sono le competenze che potete acquisire scegliendo questo indirizzo? Vediamone alcune. Una delle skills principali che potete acquisire sicuramente riguarda la capacità di dimensionare pavimentazioni stradali e aeroportuali. Immagino che tutti avrete visto e possibilmente evitato le buche che spesso si trovano sulle nostre strade. Ecco, quelle che dobbiamo evitare con una corretta progettazione. Ma come si costruisce una strada e come si degrada nel tempo? Queste sono le domande che troveranno risposta all'interno dei corsi. Infatti, i concetti di base per costruire una strada durevole e resistente sono sicuramente uno degli aspetti fondamentali di questo indirizzo. Strettamente legati a questi temi saranno anche le attività di laboratorio per la caratterizzazione dei materiali. Nonostante le strade siano sicuramente le infrastrutture più presenti nella nostra quotidianità, non possiamo certamente dimenticarci delle ferrovie. Il modo di trasporto che senza significative innovazioni tecnologiche può accogliere il traffico, aiutandoci nel difficile compito di ridurre le emissioni inquinanti. Tratteremo quindi di progettazione geometrica dei tracciati ferroviari e di dimensionamento di tutte le sue componenti dalle rotaie al sottofondo.
Se pensiamo poi al sistema strade nel suo complesso, non possiamo non spostare la nostra attenzione anche alle reti di trasporto. Vi siete mai chiesti come si può progettare per evitare le tanto odiate code? Si analizzeranno quindi modelli e metodi utili alla previsione del traffico. Una corretta progettazione, inoltre, oggi non può prescindere dall'introduzione di concetti di sostenibilità, considerando i tre pilastri fondamentali: la sostenibilità ambientale, sociale ed economica. Particolare enfasi verrà data alle innovazioni tecnologiche con elevato uso di materiale riciclato e alle prestazioni dei materiali, alle valutazioni di sostenibilità dei progetti. Spero di esservi stata utile per capire di che cosa si tratta quando si parla di infrastrutture viarie e dei trasporti e vi auguro una buona scelta. Buongiorno, sono Giacomo Salvatori, ricercatore e docente nel settore scientifico disciplinare della fisica tecnica ambientale. Che cos'è la fisica tecnica ambientale? Beh, è una disciplina importante nella formazione e nella vita professionale di un ingegnere dell'area civile edile, poiché fornisce conoscenze e strumenti per affrontare delle sfide tecniche avvincenti, attuali e con dirette implicazioni per l'individuo. Pensate ad esempio a quanto tempo passiamo all'interno dei nostri edifici. È essenziale che essi siano confortevoli, salubri, sicuri ed è opportuno che lo siano sfruttando meno risorse possibili. Per il comfort termico questa idea è veicolata in maniera semplice ma efficace nell'immagine riportata. Gli ambiti della fisica tecnica ambientale però, proprio come le nostre esigenze, non si limitano al comfort termico, ma si estendono a quello acustico, a quello visivo, alla qualità dell'aria, al risparmio energetico. Inoltre, il soddisfacimento di queste esigenze non è ricercato solo per singoli edifici, ma anche per quartieri ed intere città. Per questo motivo, attraverso i nostri corsi ed i nostri laboratori, nei quali disponiamo di numerosa strumentazione di misura, cerchiamo di formare figure professionali con specifiche competenze di termodinamica, trasmissione del calore, acustica applicata, fotometria e illuminotecnica. Per rendere possibili realizzazioni come quelle che avete visto scorrere, sono necessari specialisti con queste competenze. Nell'ambito del corso di laurea triennale in ingegneria civile ambientale edile, potete trovare l'insegnamento di fisica tecnica ambientale, in grado di darvi una preparazione di base, che potrà poi essere perfezionata con gli insegnamenti di analisi energetica degli edifici, impianti termotecnici per l'edilizia, illuminotecnica e acustica applicata, presenti nei percorsi di laurea magistrale. Vi aspetto dunque all'inizio del prossimo anno accademico. Un saluto. Buongiorno a tutti, sono Francesco Morelli, sono ingegnere strutturista e ricercatore del settore scientifico disciplinare di tecnica delle costruzioni. Chi è l'ingegnere strutturista e di che cosa si occupa? L'ingegnere strutturista è un ingegnere civile specializzato nell'ideazione, progetto, valutazione e realizzazione di grandi strutture, quali ad esempio ponti, grattacieli, edifici civili e industriali in genere. L'ingegnere strutturista viene coinvolto fin dalle fasi di ideazione dell'opera che si vuole realizzare. Realizza il progetto della struttura, cioè di quella parte della costruzione che serve a resistere ai carichi esterni. Per fare ciò sviluppa dei modelli di calcolo che servono a prevedere e simulare il comportamento dell'opera. Esegue le verifiche per controllare che il livello di sicurezza dell'opera o di parti dell'opera sia sufficientemente alto. Il lavoro dell'ingegnere strutturista non si ferma qui, perché deve anche seguire tutta la fase di realizzazione, affrontando in cantiere tutte le problematiche relative alla costruzione reale dell'opera. Infine si occupa del collaudo, cioè controlla che il comportamento dell'opera realizzata sia effettivamente corrispondente a quanto preventivato nella fase di progetto e di modellazione. Il lavoro dell'ingegnere strutturista non è limitato al progetto di nuove opere, ma si occupa anche di valutazione della sicurezza di costruzioni esistenti. La valutazione della sicurezza di costruzioni esistenti è per certi aspetti un problema ancora più complicato rispetto alla progettazione della nuova costruzione. Infatti l'ingegnere strutturista in questi casi ha a che fare con una costruzione, un'opera realizzata e progettata da altre persone, di cui spesso non si ha alcuna notizia. Quindi è
importante la fase di conoscenza dell'opera, cioè andare a vedere con quali materiali è stata costruita la nostra opera, con quali tecniche costruttive, qual è il comportamento oggi del materiale, se è degradato o meno. Una volta che il livello di conoscenza della costruzione è abbastanza affidabile, allora può sviluppare un modello di calcolo per simulare il comportamento dell'opera ed eseguire le verifiche per controllare i livelli di sicurezza. Se per qualsiasi motivo i livelli di sicurezza non sono sufficientemente alti, allora l'ingegnere strutturista deve progettare tutti gli interventi per migliorare il comportamento della costruzione. A tal fine, nei corsi offerti dalla Scuola di Ingegneria dell'Università di Pisa vengono forniti tutti i concetti di base fisici e matematici per il dimensionamento e progetto di strutture, siano esse realizzate in calcestruzzo armato, acciaio, muratura e legno. Vengono quindi fornite tutte le nozioni sul comportamento meccanico e chimico di materiali ed elementi strutturali. Per approfondire le conoscenze su tale comportamento sono previsti dei laboratori di prove su materiale ed elementi strutturali. Infatti, la prova sperimentale è sicuramente il metodo più affidabile per conoscere il reale comportamento di una costruzione o di parti di essa. Vengono infine forniti tutti i metodi per eseguire la modellazione di strutture o di parti di essa. Il modello numerico della costruzione è uno strumento divenuto ormai essenziale per la progettazione di opere. Infatti serve a prevedere durante la fase di progetto il comportamento dell'opera stessa. Buongiorno, sono Paola Catilleri, ricercatore e docente nel settore scientifico disciplinare della geotecnica. La geotecnica è la scienza che studia il comportamento meccanico dei terreni e delle opere che interagiscono con essi. Tra i corsi obbligatori erogati troverete geotecnica, stabilità dei pendii e fondazioni, mentre tra i corsi a scelta strutture di fondazione. L'ingegneria geotecnica studia i concetti di base sul comportamento meccanico dei terreni, le indagini in sito e in laboratorio al fine di caratterizzare i terreni stessi, l'uso di leggi di comportamento semplici, nonché la risoluzione di problemi a finito per la valutazione dello stato limite ultimo di servizio di opere di sostegno, fondazioni, sia provvisorie che definitive, quali cedimenti, capacità portante e così via dicendo. Tra le più importanti applicazioni della geotecnica possiamo ricordare la stabilizzazione della Torre di Pisa, che è stata possibile solo grazie ad un accurato studio del terreno di fondazione, nonché la sua interazione con il monumento stesso. Di seguito, ai contatti degli altri docenti del gruppo di geotecnica dell'Università di Pisa.